RTV Virgilio. Adesso su canale 819 Sky. www.rtvnetwork.it, l'innovativo palinsesto televisivo di RTV e online. Informazioni in tempo reale, cronaca, sport, attualità, politica, cultura, professioni, programmi, personaggi, eventi, frequenze, sondaggi. I nostri telegiornali in tempo reale, speciali di approfondimento dei tuoi programmi preferiti. Per essere sempre in contatto con noi e per la tua pubblicità, un solo indice, un solo sito: www.rtbnetwork.it. Non devono morire, ma muoiono. 22.000 bambini ogni giorno. Muoiono per cause che possiamo prevenire. Mancanza di cibo, di medicine, di acqua potabile. Non devono morire, ma muoiono. 22.000 bambini ogni giorno. Ogni giorno. Ogni giorno. Ogni giorno. Sono Orlando Bloom. Sono Lucy Liu. Sono Alberto Angela. Noi vogliamo che questo numero arrivi a 0. Vogliamo 0. Ristorante indiano Antica India, Doner Kebab di via Solferino numero 1 a Brescia. Venite a gustare i nuovi piatti e i sapori della gastronomia indiana. Abbiamo preparato un'atmosfera da sogno per te al ristorante indiano Antica India, Doner Kebab di via Solferino numero 1 a Brescia. Prenotate subito un tavolo e venite a godere una notte da sogni. 40% della popolazione mondiale, 18% del prodotto mondiale lordo. Sono i paesi del BRICS, il gruppo che raccoglie Brasile, Russia, India, Cina e Sudafrica e che si riunisce in India per il suo quarto vertice. In agenda il varo di una banca per lo sviluppo, con cui favorire il finanziamento di infrastrutture e di investimenti. Una banca che potrebbe anche correre in aiuto dei paesi europei, sotto stress a causa della crisi. Oltre che con i temi dell'economia, il vertice si trova a fare i conti con le questioni politiche, soprattutto a causa delle manifestazioni promosse a Dharamsala, nel nord dell'India, dai tibetani in esilio, che protestano contro la presenza nel paese del presidente cinese Hu Jintao. La mobilitazione anticinese è cresciuta dopo che un attivista filo-tibetano si è dato fuoco per strada a New Delhi. Dopo la condanna in materia di politiche di accoglienza di immigrazione, il Consiglio d'Europa di Strasburgo lancia una nuova accusa all'Italia. Il paese sarebbe tra i principali responsabili della morte nel marzo 2011 di 63 migranti nelle acque del Mediterraneo. Dopo circa 10 mesi di indagini, la conclusione è questa. Si trattò di un fallimento collettivo di Italia, Malta, ONU e NATO. Ma la responsabilità più grossa, secondo il Consiglio d'Europa, è da addossare all'Italia, in quanto primo Stato ad aver ricevuto la chiamata di aiuto. Avrebbe dovuto assumere la responsabilità del coordinamento delle operazioni di soccorso. Il punto è proprio questo, il mancato soccorso. L'accusa del Consiglio d'Europa tuona forte perché nel rapporto finale si dice che i 63 emigranti partiti da Tripoli per fuggire dalla guerra libica e diretti all'isola di Lampedusa furono costretti alla deriva per 2 settimane in mare, in preda alla fame e alla sete, su un'imbarcazione poco adeguata proprio perché le loro richieste di aiuto vennero ignorate. Tra questi vi erano tra l'altro diverse donne, bambini e rifugiati politici. La storia di quel barcone è ormai nota a tutti. Il Gomone, a bordo del quale c'erano 72 migranti africani, salpò da Tripoli nel cuore della notte del 25 marzo, ma entrò poco dopo in avaria e fu lasciato andare alla deriva per 2 settimane, fino a quando non fu rispedito sulle coste libiche, nonostante le richieste d'aiuto e il fatto che la nave fosse stata identificata dalla Guardia Costiera Europea. Non fu fatto alcun tentativo di salvataggio. Morirono praticamente tutti coloro che erano a bordo, tranne 9 di questi.
3 anni fa si era presentato come il primo istituto di credito dedicato agli immigrati, ma adesso Extrabanca rimedia una condanna per razzismo dal Tribunale di Milano. Il suo presidente Andrea Orlandini e un altro dirigente avrebbero infatti insultato ripetutamente un dipendente italiano di origini senegalesi, Sheikh Tidiane Gueye. Gueye, italiano di origini senegalesi, è stato candidato alle comunali del 2011 in una lista civica che sosteneva l'attuale sindaco Pisapia. In quell'occasione, si legge nella sentenza, il presidente di Extrabanca, Andrea Orlandini, avrebbe tentato di dissuaderlo dicendogli che era come gli zingari e i musulmani, che vogliono rovinare Milano, che lui e un altro dipendente di colore erano 2 negri africani che stavano creando troppi problemi, che avere troppo negri non poteva giovare alla banca e quindi era meglio assumere una persona con un colore più chiaro. Si tratta, si legge nella sentenza del giudice Fabrizio Scarsella, di molestie o quantomeno di comportamenti indesiderati a sfondo razziale, aventi lo scopo e sicuramente l'effetto di violare la dignità personale del ricorrente e delle altre persone di colore o comunque stranieri presenti in azienda. Il fatto che i colpevoli ricoprono funzioni di spicco, inoltre, comprova la diretta riconducibilità delle condotte in esame all'azienda resistente. Il giudice ha quindi ordinato a Extrabanca l'immediata cessazione dei comportamenti illeciti, il pagamento delle spese legali e di un risarcimento di 5.000 euro al dipendente assistito in giudizio dagli avvocati Alberto Guarizo e Livio Neri. L'Istituto di Credito dovrà inoltre affiggere presso la sua sede di Milano un comunicato che cita la sentenza e la carta dei valori dell'Istituto e invita tutto il personale ad astenersi nei rapporti tra colleghi nelle riunioni di lavoro da espressioni volgari ed offensive a sfondo razziale. Ovviamente sono soddisfatto perché è normale che qualcuno che si è sentito che ha subito delle molestie razziali ha preso la responsabilità, ha avuto il coraggio di denunciare o denunciato. Il primo grado con la sentenza del giudice mi ha dato ragione. La banca riafferma la correttezza dei propri comportamenti ed è convinta che è stata una sentenza ingiusta, tant'è che procederà in ogni sede opportuna per tutelare la propria posizione. Ristorante indiano Antica India, Doner Kebab di via Solferino numero 1 a Brescia. Venite a gustare i nuovi piatti e i sapori della gastronomia indiana. Abbiamo preparato un'atmosfera da sogno per te al ristorante indiano Antica India, Doner Kebab di via Solferino numero 1 a Brescia. Prenotate subito un tavolo e venite a godere una notte da sogni. Non devono morire, ma muoiono. 22.000 bambini ogni giorno. Muoiono per cause che possiamo prevenire. Mancanza di cibo, di medicine, di acqua potabile. Non devono morire, ma muoiono. 22.000 bambini ogni giorno. Ogni giorno. Ogni giorno. Ogni giorno. Sono Orlando Bloom. Sono Lucy Liu. Sono Alberto Angela. Noi vogliamo che questo numero arrivi a 0. Vogliamo 0. Every day, thousands of people flee war, persecution, and terror. I'm Mahdi. I'm Talia. I'm Elizabeth. I'm Shojiro. I'm Ayaka from Japan. From Iran. United States. Pakistan. And I believe one refugee without hope is too many. One refugee without hope is too many. One refugee without hope is too many. Il Senegal è in festa per la vittoria di Macky Sall alle presidenziali.
Dopo mesi di violenza e contrapposizioni, la giornata del voto di ieri, trascorsa nella calma, si è conclusa con una telefonata, quella del capo dello Stato uscente Abdoulaye Wade al suo primo ministro Macky Sall, per congratularsi della vittoria, motivo di gioia per le strade di Dakar. Sono contenta, dice una residente della capitale. Macky è un giovane ben educato, gentile e se lo merita. Tutti ci speravamo. Macky Sall, 50 anni, ex delfine di Wade, è riuscito a coalizzare l'intera opposizione attorno alla sua candidatura. Le congratulazioni di Wade, che era riuscito a modificare la Costituzione per potersi presentare per un terzo mandato, hanno fatto tirare un sospiro di sollievo al paese che temeva violenze post-elettorali. Dopo la frattura militare, il Mali si spacca politicamente. Una sessantina di soggetti tra principali partiti politici e organizzazioni della società civile hanno annunciato la nascita del Fronte Unito per la salvaguardia della democrazia e della Repubblica, condannato il colpo di Stato del 22 marzo e chiesto il ritorno all'ordine costituzionale. Restiamo ottimisti e contiamo sul fatto che i golpisti accettino di sedersi al tavolo dei negoziati assieme alle forze vive del paese che vogliono chiudere rapidamente questa parentesi. Ha detto Thiebelé Dramé, leader del Partito Nazionale della Rinascita. Intanto però il SAD, solo partito d'opposizione nel paese, si schiera a favore dei golpisti, che hanno destituito il presidente Amadou Toumani Touré. Nella regione di Kidal, nel nord del paese, ieri ci sono stati almeno 10 morti. Nelle zone desertiche la causa ribelle trova appoggio nelle rivendicazioni Tuareg, un braccio armato dei miliziani di Al-Qaeda per il Maghreb. Kofi Annan a caccia di soluzioni per la crisi siriana, fa tappa mosca sulla via per Pechino e incassa il plauso russo alla sua missione. Questa potrebbe essere l'ultima chance per evitare una lunga e sanguinosa guerra civile, ha detto il presidente uscente Dmitry Medvedev. La Russia, che con la Cina aveva detto no a una condanna ufficiale giudicata troppo parziale, garantirà all'inviato dell'ONU e della Lega Araba tutto l'aiuto possibile. Mentre sul campo continuano i combattimenti, la comunità internazionale si ricompatta quindi intorno al piano di Annan, che prevede il ritiro delle truppe dalle città, il rilascio dei detenuti e l'avvio di un processo democratico nel paese che in soli 12 mesi piange più di 8.000 morti. I potenti del pianeta fanno quadrato a Seul per incrementare il pressing su Iran e Corea del Nord sul dossier nucleare. A 2 anni da un analogo summit a Washington, a ospitare l'incontro è questa volta simbolicamente la capitale sudcoreana. Il presidente del Consiglio europeo, Herman Van Rompuy, e i leader del vecchio continente sono stati preceduti da un applauditissimo intervento di Barack Obama. Accelerare il cammino verso il mondo senza armi nucleari, promesso nel celebre discorso di Praga del 2009, l'appello lanciato dal presidente degli Stati Uniti. Sono fermamente convinto che possiamo garantire la sicurezza e mantenere un potenziale deterrente, ha detto nel corso di un incontro alla Hankook University, proseguendo allo stesso tempo nella riduzione del nostro arsenale nucleare. Se nell'anno delle presidenziali statunitensi le parole di Obama rischiano in patria di incontrare una forte resistenza repubblicana, i suoi principali destinatari restano Teheran e Pyongyang. All'Iran, il numero 1 della Casa Bianca ha detto che il tempo stringe e una soluzione diplomatica è ancora possibile. In linea con l'appello dei manifestanti che sfilavano per le vie di Seul, alla Corea del Nord Obama ha poi voluto ribadire che le provocazioni e il proseguimento del programma nucleare non portano alla sicurezza, ma ad ulteriori instabilità. Uno dei punti centrali della nuova riforma del lavoro è senza dubbio il riordino dei contratti attualmente esistenti in Italia. Il documento del ministro Fornero prevede meno tipologie e soprattutto si pone un obiettivo: favorire le assunzioni stabili a scapito di quelle a tempo determinato, delle collaborazioni a progetto e di tutte le altre forme di flessibilità che negli ultimi anni si è trasformata in precarietà. Ma nel dettaglio, come si pensa di raggiungere questo traguardo?
Innanzitutto disincentivando l'utilizzo dei contratti a tempo determinato. Non sarà previsto un salario più alto per il dipendente, ma ci sarà comunque un aumento della contribuzione. Maggiori spese dunque per le aziende che assumono con questo tipo di rapporto di lavoro, costrette a pagare anche la nuova ASPI, l'Assicurazione Sociale per l'Impiego. L'aliquota per i lavoratori a termine sarà del 2,7% contro l'1,3%, meno della metà dunque, prevista per i contratti a tempo indeterminato. E come ulteriore incentivo a stabilizzare, parte della differenza potrà essere recuperata in seguito dall'azienda che assume a tempo indeterminato il lavoratore negli anni successivi. Discorso analogo per i contratti a progetto, sempre con un incremento dei contributi previdenziali. Inoltre dovrà esserci una migliore definizione del progetto per il quale il collaboratore viene assunto, che non potrà mai essere troppo generico. In caso contrario il rapporto potrebbe venir trasformato da un giudice in lavoro dipendente. Stretta anche sulle false partite IVA, ovvero i collaboratori che lavorano in pianta stabile presso un'azienda. Dal 21 marzo 2012 è possibile, seguendo le indicazioni contenute sul sito del Ministero dell'Interno, compilare i moduli per le istanze di nulla osta al lavoro previsti dal decreto del Presidente del Consiglio dei Ministri del 13 marzo 2012, concernenti la programmazione transitoria dei flussi di ingresso dei lavoratori immigrati stagionali nel territorio dello Stato per l'anno 2012. L'invio delle istanze sarà invece possibile a partire dalle ore 8 del giorno successivo alla pubblicazione sulla Gazzetta Ufficiale del citato decreto, della quale sarà data comunicazione sul sito del Ministero dell'Interno e sulla homepage di questo sito. I datori di lavoro potranno presentare le domande per i lavoratori non comunitari residenti all'estero fino alle ore 24 del 31 dicembre 2012, utilizzando, come già avvenuto negli anni precedenti, esclusivamente modalità informatiche, seguendo la procedura di inoltro telematico disponibile nell'apposita sezione del Ministero dell'Interno. Ci sono novità anche per quanto riguarda il permesso di soggiorno, favorire l'occupazione degli immigrati disoccupati già presenti in Italia in tempo di crisi, facilmente attratti dal lavoro nero piuttosto che ricorrere a nuovi flussi dall'estero. Questa è la filosofia che prosegue la riforma sul fronte del lavoro irregolare degli stranieri. Così la perdita del posto di lavoro non comporterà la revoca del permesso di soggiorno del lavoratore straniero e dei suoi familiari, ma verrà prolungato il periodo in cui il lavoratore potrà rimanere iscritto nelle liste di collocamento, estendendolo anche a tutto il periodo in cui sia ammesso a una prestazione per disoccupazione. Le modalità pratiche verranno concertate con il Ministero dell'Interno. Possiamo partire dalla più semplice delle ragioni. Diciamo che oggi c'è in Italia una popolazione che possiamo qualificare africana, ma che allo stesso tempo può essere vista come afro-italiana. Si tratta cioè di persone che sono nate in Africa e che in un certo momento della loro vita sono venute in Europa nell'adolescenza o all'inizio della loro età adulta. Altri invece sono figli di queste persone oppure i loro nipoti. Questo ci dà almeno 3 generazioni di persone, quindi circa 60 anni di esistenza in Italia. È chiaro anche che queste persone, che secondo le statistiche sono decine di migliaia, costituiscono una presenza sociale importante in Italia. Non possiamo quindi considerarli solo come dei lavoratori o produttori di ricchezza. Sono anche degli esseri umani che hanno un passato, che vengono da qualche parte e che meritano di essere conosciuti. Questa è una prima ragione. La seconda ragione è che tutti sanno oggi che, come spesso si dice, l'Africa è la culla dell'umanità. Cioè molte cose che consideriamo come normali, la produzione agricola, l'allevamento, il lavoro del ferro, eccetera, sono cose che hanno la loro origine nel continente africano.
Far studiare la storia ai bambini o insegnare la storia all'università senza evocare questo ruolo decisivo del continente africano non è intellettualmente parlando legittima. Infine, l'altra ragione che è molto più radicale è che la ricerca storica è molto cambiata negli ultimi 60 anni. Si è arricchita e la storia è diventata una scienza molto ampia nei suoi elementi sociali, antropologici e culturali. Questi sviluppi sono stati realizzati sul continente africano. È studiando la storia dell'Africa che gli scienziati europei e africani hanno creato dei metodi e una concezione della storia che ha trasformato la storia dell'Africa. Oggi anche in Italia gli storici di alto livello si ispirano da questi metodi. Tutto ciò fa sì che in un paese di grande tradizione universitaria, quale l'Italia, un paese dove gli africani sono numerosi, sia davvero necessario che delle cattedre di storia africana e dei centri di ricerca africana si moltiplichino per tutte queste ragioni che sono nello stesso tempo politiche ed intellettuali. L'approccio afrocentrista è nato negli Stati Uniti negli anni 70 circa, in reazione in qualche modo alle mancanze della politica di integrazione, una politica di integrazione che è stata lanciata da Martin Luther King e che ha dato un certo numero di risultati positivi, ma che nell'insieme, se togliamo la classe media nero-americana, non ha portato cambiamenti tra la massa dei neri americani. La masse des Américains noirs n'ont pas vu le changement. Questo ha comportato in certi ambienti la nascita di leader di opinioni che sviluppano quello che possiamo interpretare come un razzismo all'inverso, perché affermano: i bianchi dicono che noi siamo di razza diversa? Sì, lo siamo. I bianchi dicono che siamo inferiori? Non è vero, perché affermano: l'uomo è nato in Africa, dunque il primo uomo è un nero. L'afrocentrismo riporta tutta la storia dell'umanità all'Africa. Tende a colorare di nero tutto quello che è bianco. Ad esempio, la gente vi dirà che Mosè era nero, Cleopatra era nera, Nefertiti era nera, eccetera. L'approccio afrocentrato è invece diverso perché dice semplicemente: guardiamo il mondo partendo dall'Africa, ma evitando quello che hanno fatto gli occidentali, cioè guardare il mondo a partire dall'Occidente, proiettando sul mondo i concetti e le idee occidentali. Noi guardiamo il mondo dall'Africa, con lo sguardo africano, ma con la curiosità di conoscere gli altri, in quanto diversi da noi e in grado di darci qualcosa. L'approccio afrocentrato presuppone quindi di essere curiosi nei confronti degli altri, di considerarli forse come diversi, ma in una diversità che può solo arricchirci. Penso che nella diaspora sia probabilmente la più ricca attitudine.